Esposito, Satriano e Mulattieri, 3 attaccanti molto giovani, 3 attaccanti di proprietà dell'Inter. Parliamone insieme in questo nuovo contenuto. Amiche e amici passioni interisti, bentornati e benvenuti in questo nuovo video dove vi illustrerò per filo e per segno come stanno andando le avventure rispettivamente di Esposito, di Satriano e di Mulattieri. Tutte e 3 attaccanti, come ho detto in apertura, dell'Inter, che stanno facendo chi più, chi meno, molto bene nelle squadre in cui sono in prestito per questa stagione. Vi mostrerò alcuni gol che hanno realizzato con la maglia dell'Anderlecht nel caso di Esposito, dell'Empoli nel caso di Satriano e nel Frosinone nel caso di Samuele Mulattieri. Ma prima di partire con il contenuto vi invito a lasciare un bel mi piace e a iscrivervi al nostro canale per non perdere nessun tipo di aggiornamento sul mondo Inter. Detto questo, partiamo con Sebastiano Esposito, sicuramente il nome di cui volete sapere più cose. Satriano è un altro nome bello in hype per quanto riguarda il mondo Inter, però Satriano è qui, è in Italia, è vicino a noi, è all'Empoli, quindi magari qualcuno di voi già saprà qualcosa di più sull'uruguaiano. Andiamo allora con Sebastiano Esposito, che invece sta giocando in Belgio all'Anderlecht, che si è trasferito quest'estate. Esposito all'Anderlecht in prestito dall'Inter con diritto di riscatto e contro il riscatto a favore dell'Inter. Si è trasferito quest'estate dopo l'esperienza in Svizzera con la maglia del Basilea. I numeri di Esposito fin qui sono 14 presenze, di cui 9 da titolare tra campionato e Conference League. Ha giocato sia i preliminari che adesso la fase a gironi con l'Anderlecht, mettendo a segno però soltanto un gol, che vi mostro subito, il gol che ha realizzato il nostro Sebastiano Esposito. Ve l'ho evidenziato come al solito in violetto, il colore diciamo sociale dell'Anderlecht. È un solo gol, ma devo dire molto bello. Spalle alla porta, riceve palla in area di rigore, ha il difensore alle spalle, però come vedete quello in sinistra, per chi ci sta seguendo ecco da video, arriverà anche su Esposito. Esposito controlla la palla spalle alla porta, se la porta sul destro con un bel dribbling, supera il difensore avversario e poi arrivato tu per tu con il portiere segna un gol. Questo gol realizzato dal Westerlo. Non è un gol che però ha lasciato come dire, il mondo dell'Anderlecht, il mondo belga senza polemiche. Sappiamo che in passato Esposito si è reso spesso protagonista di discussioni, di polemiche, a volte come dire, aveva ragione chi polemizzava sul comportamento di Esposito, altre volte magari poteva sembrare un po' esagerato. Lo è arrivato anche dopo questo gol contro il Westerlo. Alcuni opinionisti ecco, hanno polemizzato su questo gol, perché dopo la rete Esposito ha esultato con il dito come a zittire tutti, un zittire tutti che era riferito più che altro in generale al mondo, perché era stato criticato diciamo nelle ultime settimane. In Belgio però alcuni opinionisti ne hanno parlato di questo, hanno detto in particolare ce n'è uno, Yuri Mulder, ex attaccante di Twente e Schalke 04, che quando intervistato dall'emittente belga VRT ha detto un bel gol, ma che comportamento è questo? Diciamo che quindi il nostro Sebastiano Esposito, volente o nolente, finisce spesso nel vortice delle polemiche. Noi comunque gli mandiamo un grosso in bocca al lupo per quanto riguarda la sua avventura in Belgio. È un giocatore attaccante classe 2002 che anche dal gol che vi ho mostrato è sicuramente un attaccante molto moderno, mobile. Esposito è molto forte nell'aria a magari saltare l'uomo, non è la classica prima punta, è un misto tra seconda e prima punta. Per ora ha segnato soltanto un gol come Martin Satriano, che all'Empoli invece ha giocato un po' più di partite da titolare, fin qui 8 partite di cui 5 da titolare, sempre tra Serie A e Coppa Italia, un solo gol e 0 assist. Anche in questo caso vi mostro il gol realizzato da Martin Satriano, precisamente in Salernitana Empoli 2-2, un gol invece questo davvero puntero, davvero centravanti. Tra l'altro Satriano è stato convocato per questa sosta di nazionali con l'Uruguay, quindi ecco è un giocatore che viene monitorato anche dalla nazionale maggiore dell'Uruguay, che sappiamo Cavani, Suarez, insomma Darwin Núñez ha diversi centravanti di spessore da convocare, però
spazio anche per Martin Satriano. Chissà che magari non ci possa essere un posticino anche per lui al mondiale. Comunque sia, detto questo, guardiamo insieme il gol. Come vi dicevo, davvero puntero, cross dalla sinistra, Satriano si inserisce alle spalle del numero 17 della Salernitana, riesce ad anticiparlo molto bene, un bel colpo di testa che poi si infilerà alle spalle di Sepe. Con la testa però Satriano ha già dimostrato diverse cose, non solo gol. Per esempio vi mostro anche questo con l'Empoli. Satriano, marcato da Ibañez, arriva sempre questo cross dalla sinistra, Ibañez buca l'intervento, Satriano colpisce di testa, questa volta però non fa gol, bensì prende il palo. Ma comunque ecco, Satriano ha già fatto vedere diverse cose interessanti. Zanetti ne ha parlato molto bene, dicendo che è un giocatore in continua crescita, che ha sempre voglia di migliorarsi. Un gol all'attivo per ora in 7 partite di campionato, chissà che non possa davvero poi replicare lo score di Andrea Pinamonti l'anno scorso all'Empoli, qualcuno lo ipotizzava. Ecco, in questo momento Satriano comunque già 5 partite da titolare, sicuramente ha approfittato dell'infortunio di alcuni acciacchi di Mattia Destro, che in teoria, ecco, Destro partiva come il titolare insieme a Lammers per quanto riguarda il 4-3-1-2 dell'Empoli. Per ora gioca Satriano, visto che Destro è spesso fuori, e chissà che proprio come Pinamonti l'anno scorso, che aveva soffiato il posto a Mancuso, che in teoria doveva essere il titolare dell'Empoli, chissà che Satriano lo possa fare con Destro quest'anno. Comunque io ho ottime sensazioni su Mattia Destro, così come sono ottime su Mattia Destro, meglio, su Martin Satriano, così come sono ottime anche per Samuele Mulattieri, attaccante quest'anno al Frosinone, 7 partite finora giocate da Mulattieri, di cui soltanto 2 da titolare, però 2 gol, e dopo ne parleremo di questi 2 gol. L'anno scorso, qualcuno di voi ricorderà, Mulattieri ha giocato nel Crotone, la squadra non ha fatto bene, anzi e ne ha risentito anche Mulattieri, ha risentito ovviamente anche di alcuni infortuni. Recentemente Mulattieri ha parlato dicendo che comunque l'esperienza a Crotone gli è servita per crescere, ora deve dimostrare quanto vale, ed è comunque felice di essere al Frosinone che gioca con un 4-2-3-1, il Frosinone di Fabio Grosso, quindi è un modulo che prevede l'utilizzo di una sola punta, e davanti a Mulattieri in questo momento, per quanto riguarda le gerarchie, c'è Luca Moro, che tanti di voi avranno sentito protagonista quest'estate. L'anno scorso ha stupito in Serie C con il Catania, tanto da essere acquistato da una squadra di Serie A abbastanza importante, dal Sassuolo, per 3 milioni di euro, ed è stato poi girato in prestito al Frosinone. Capite che quindi come gerarchie Mulattieri è arrivato in prestito secco, mentre Moro è un elemento in questo momento superiore a Mulattieri, che deve mettersi in mostra, ed è anche giusto che Grosso faccia giocare Luca Moro da titolare piuttosto che Mulattieri. Ma nonostante questo ha comunque trovato due reti proprio da subentrato Samuele Mulattieri, e anche qui ve le mostro. Attaccante, devo dire, molto bravo ad attaccare la porta avversaria. Per esempio in questo caso è entrato un quarto d'ora dalla fine contro il Brescia, bravo a inserirsi nello spazio libero, come vedete qui, e poi con uno scavetto supera il portiere e fa 3-0 finale. Il secondo gol, anche qui da subentrato, sempre verso l'area, sempre verso la porta, molto bravo ad attaccare la porta avversaria. Mulattieri si fa vedere, un tap-in abbastanza facile, però è comunque riuscito a insaccarlo. Un giocatore interessante per quello che riguarda l'istinto di attaccare la porta piuttosto che il colpo di testa, come può essere nel caso di Satriano, oppure la vera qualità, la vera abilità, come invece può essere nel caso di Sebastiano Esposito. Quindi in una decina di minuti, ragazzi, vi ho raccontato cosa stanno facendo questi 3 possibili attaccanti del futuro dell'Inter. Fatemi sapere nei commenti, ovviamente, chi secondo voi potrà fare strada, chi magari potrà tornare all'Inter, o chi vorreste vedere all'Inter. Io faccio un nome, dico Martin Satriano. Esposito ancora non mi convince del tutto, e per il momento Mulattieri mi sembra un attaccante di livello ma non da Inter, quello sicuramente. Detto questo, se ci stai seguendo da podcast, ti lascio un link in descrizione su un altro giovane molto interessante, un episodio che ho realizzato qualche giorno fa per il nostro canale YouTube, mentre se ci stai seguendo da YouTube lo puoi recuperare qui.